partiti e in vantaggio dancer of dubai davanti a master dream snap and snapping endless summer misstep salisbury hill all'inizio della curva e in vantaggio master dream davanti a snap and snapping dancer of dubai salisbury red endless summer misstep poco prima dell'ingresso di tour in vantaggio master dream davanti a endless summer snap and snapping e misstep i cavalli entrano in dirittura con master dream in vantaggio lungo la corda davanti a endless summer snap and snapping misstep salisbury hill dancer of dubai e sempre in vantaggio master dream davanti a endless summer snap and snapping misstep comfort rose sempre all'interno master dream con all'esterno endless summer passa endless summer davanti a master dim snap and snapping misstep e salisbury hill e facile endless summer davanti a master dream e misstep e salisbury hill e salisbury hill Grazie. Grazie.